Ma che fessi cacchio? Fatti bravi che vi registro eh! Eh si ragione, ragione! Attenzione! Attenzione! Prima di guardare dietro l'angolo se sei tu che ti registro! Mi dà un passoletto per la signora per favore? Certo! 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 Il d'altro è? Voi? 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 P relaciona 6 All ship P e lei l'ha detto in marocchino No! C'è qua? vai aglio olio peperoncino